Sì, tesoro, la bistecca cresce sugli alberi e non viene ucciso nessun animaletto per la tua cicci. No, tesoro, se le mucchette belle non ti dessero il latte, soffrirebbero e si ammalerebbero. Sì, tesoro, della mamma, le gallinelle sono felici di farti un'ovetta al giorno. Ma che pensa oggi la tua testolina bella, eh? Grazie a tutti.